Carissimi amici miei che mi seguite, buona domenica live, piovosa, live, però caldosa, mi sembra un tempo strano live, quindi oggi si festeggia San Riccardo Re. E auguri a tutti quelli che si chiamano Riccardo Live, tutti quelli che si chiamano Riccardo Live, e poi vi facciamo i nostri sinceri auguri. A proposito del caldo, il tempo strano, il tempo così, il tempo colà, stanotte è stata una brutta paura, sempre una piccola scossa di terremoto, e ne parliamo più tardi, perché prendo l'articolo, lo leggo e ve lo dico più tardi. Quindi è successo a Pozzuoli, questa paura è successa a Pozzuoli Live, dove sta in mare. Io a Pozzuoli ci sono stato nel 2009, si mangia bene, ci sono bei ristoranti, però purtroppo per questa epidemia non si può andare a festeggiare, perché là ci sono bei posti veramente, ci sono stato quando mi sono sposato, quando feci le promesse. Quindi a Pozzuoli una scossa di terremoto 2,2 di scala Richter, ok? Però prima di iniziare questo video stavo dicendo tempo strano, piovoso, però è caldo, tempo strano, piovoso, ma è caldo. Quando fa così tempo vuole uscire il vento o devi fare una pioggia live. Un'altra cosa, un buon appetito a chi ancora deve mangiare, perché è mezzogiorno, e voglio fare questo video della paura che è successa a Pozzuola. E prima di iniziare, poi a proposito dei live, questa è quella, mi dimenticavo, chiamate il numero 347 62 95 72 3 live, si trova per le live, è già a disposizione da adesso fino a quando volete voi, fino a tarda notte, perché oggi mi sa che oggi si passa una giornata, proprio quelle giornate, ma comunque andiamo avanti. Paura, stavo dicendo, a Pozzuoli di una scossa di terremoto di magnitudo 2,2 della scala, e si è registrata alle ore di 4 di stamattina, alle 4 di stanotte, voglio dire, di stanotte. È possibile che si tratti di un evento brandismico con da tempo se stesso verificano nella zona. Quindi già mi sembra che nei precedenti mesi ha fatto questo terremoto e si è ripetuto, quindi un'altra volta che si è ripetuto questo terremoto a Pozzuoli, e quindi come sto leggendo, i sistemi sismografi dell'osservatorio vesuviano hanno rivelato un sisma di una profondità di 2 km con un epicentro nel Golfo di Pozzuoli, largo via Napoli, tra Lione Terra e Bagnoli Live. Quindi nella giornata di ieri si è registrata una scossa al 7° di magnitudo di bicicletta anche ad Agnano. Eventi nell'area filigea si erano verificati anche recentemente, vi ricordate, il 23-24 gennaio, quando un sciame sismico maggiore a 1,0 aveva interessato a molte zone live. Quindi vi ho letto, però ora ve lo spiego un pochettino in 4 parole e 3 righe, che c'è stato un terremoto questa stanotte a Pozzuoli, ha fatto 2,2 della scala, e quindi stanno subito osservando un'altra volta anche nelle terre di Bagnoli. E quindi, se ricordate bene, questo terremoto fece anche il 24 gennaio l'anno scorso, mi sembra l'anno scorso, sì, 24 gennaio l'anno scorso. Amici miei cari, tutti quelli che mi seguono, al di là di questo metterò anche una bella foto che ho fatto ieri, che ho restaurato un pochettino ieri, non so se la devo stampare o no, la metto sul video per farla bella vedere. Un abbraccio forte e una buona domenica, anche piovosa, ma sempre live, scorre live, e un'altra volta un buon augurio a chi porta il nome di Riccardo e chi festeggia il compleanno
oggi domenica 7 febbraio 2021, tra poco viene anche Carnevale, forse la settimana prossima viene anche Carnevale, sarebbe il giorno 16 è Carnevale, martedì 16 febbraio è Carnevale, poi da mercoledì sono le ceneri live, tutto a posto. Seguitemi sempre sui miei social, se volete seguirmi, se non volete seguirmi, fate come volete. Io faccio sempre il mio, voi fate sempre il vostro, a cancellare, voi cancellate e io faccio sempre i video, voi cancellate e io faccio sempre i video. Ok, ciao a tutti e buona cancellazione live. Cancellatemi, facciamo spazio agli altri. Ciao!